Al contrario di quanto succede con letteratura, cinema o fumetto, nelle mie sessioni videoludiche ci sono troppi momenti in cui mi rendo perfettamente conto di essere di fronte a un prodotto più assimilabile a un giocattolo che a una storia. Sono istanti in cui avverto la sensazione di stare andando avanti più nella costruzione di quello che sembra un Lego che nell'evoluzione di un'esperienza. Ovviamente non c'è nulla di male in questo. Sono due obiettivi differenti, entrambi validi ed entrambi in grado di soddisfarmi appieno. Eppure bisogna rendersi conto che è difficile riuscire a ottenere entrambi questi obiettivi nella stessa opera, senza rischiare di esagerare troppo in un aspetto o nell'altro. Dark Souls ci è riuscito più e meglio di altri, ma non totalmente, non completamente. Solitamente, prima di analizzare un gioco, bisogna tentare di scoprire qual è l'obiettivo che si pone chi lo sviluppa, che spettro emotivo vuole coinvolgere. This is the fate of the cursed. Dalla prospettiva ludica, la serie di Dark Souls cerca di insegnare al giocatore come migliorarsi in svariati modi, che possono però essere ricondotti a due pilastri ludici: il game over, tramite il quale si stimola la voglia di rivalsa, e il level design, con il quale si ricompensa l'esperienza sul campo di chi gioca. Mentre perseguiva questa visione, l'ideatore e direttore del primo, rivoluzionario capitolo, Hidetaka Miyazaki, è riuscito a ricreare un mondo che, per scelte visive, narrative e di level design, si è impresso come un marchio nella mente di milioni di giocatori. Intorno a Dark Souls e al genere dei Souls-like si è creata una comunità di videogiocatori enorme, interessata e interessante, grazie alle centinaia di intriganti teorie, animose discussioni e splendide creazioni che quest'ultimi hanno dedicato al capolavoro From Software. Trovo quindi assurdo pensare che dietro lo sviluppo di storie, livelli, architetture e ambientazioni così curate e affascinanti non ci sia la volontà di catturare l'immaginario del giocatore, di trasferirne momentaneamente la mente all'Ordran. Mi rifiuto di credere che siano solo casualità, come scritto da molti detrattori, che sostengono che siano solo i fan, motivati da chissà quale cieco amore, a veder storie e racconti dove in realtà c'è solo codice. Dopo aver letto miriadi di righe su minuscoli dettagli e suggestioni da parte dei fan, mi pare evidente che da parte di From Software ci sia un sincero interesse verso quegli elementi del videogioco non semplicemente assimilabili alla voce gameplay. Ma Dark Souls non è affatto l'unico gioco contraddistinto da questo genere di dettagli, né è l'unico che nasconde una narrativa da ricercare e da collegare. E infine, non è l'unico a offrire una direzione artistica invidiabile. Ciononostante, è innegabile che Dark Souls sia stato un titolo di rottura. Una produzione atipica a partire dalla sua progettazione, caratteristica forse nata dal binomio tra l'essenza giapponese della produzione e la volontà di rimanere fedeli alla tradizione dello studio. Parlando del suo gioco Fury, nei cui titoli di coda viene ringraziato per l'ispirazione proprio Hidetaka Miyazaki, Eric To ha differenza i diversi approcci che uno studio di sviluppo deve adottare quando si accinge a creare un videogioco. Se una grande casa di sviluppo può permettersi di puntare al mercato di massa, tentando di soddisfare più gusti ed esigenze possibili, il piccolo sviluppatore deve concentrarsi su pochi elementi, esaltandoli però al massimo, dedicandosi anima e corpo, dunque, a una nicchia ristretta, a un'utenza più specifica. Ovviamente, però, non tutto il mercato ad altissimo budget è schiavo di questa classificazione, in realtà molto poco approfondita. Dark Souls è uno di quei casi in cui lo sviluppatore, nonostante il budget di sviluppo comunque abbastanza elevato, decide di dedicarsi a un'utenza più specifica. Lo fa rinunciando al selettore di difficoltà e creando un gioco da dover obbligatoriamente affrontare con maggior pazienza e cura dello standard a cui il mercato AAA ci aveva abituato. La sua forte volontà creativa, la capacità di Miyazaki di costruire un gameplay progressivo e la sua abilità nel disegnare un mondo interessante sono tutti elementi che hanno portato al successo straordinario che oggi segna l'uscita di ogni nuovo capitolo della serie, diretto o indiretto. Difficoltà elevata, gameplay gratificante e vario, direzione artistica eccelsa, e storie da approfondire e svelare dopo ore di gioco. Dark Souls sembra il paradiso terrestre videoludico. Eppure, anche nella sua volontà di ridimensionare le ambizioni di un AAA, Miyazaki sembra puntare a troppi obiettivi differenti, che stonano tra loro, ma che dal pubblico di riferimento del gioco riescono a essere messi da parte grazie all'eccellente qualità di tutte le componenti che lo caratterizzano. Ricordo la mia prima volta a Yharnam, la città corrotta e marcia in cui ci troviamo all'inizio di Bloodborne. Ricordo l'ansia, la paura e la tensione. Ricordo le imboscate dietro gli angoli, le pattuglie, i nemici a riposo che si risvegliano e attaccano al passaggio del nostro avatar. Ricordo ogni singolo livello, ogni nemico. Ancora oggi potrei descriverli con un livello di dettaglio inusuale per altri videogiochi.
A livello ludico è una sensazione straordinaria. È appagante sentirsi totalmente padroni del mondo di gioco, i più forti e capaci, in grado di gestire interi gruppi di nemici sfruttando scale, corridoi e stanze strette. Però, da un punto di vista narrativo, tutto questo ridimensiona il valore delle ambientazioni e delle sensazioni che il gioco è in grado di restituire le prime volte che si affrontano i suoi livelli. Ben presto, ogni nemico smetterà di essere un terrificante non morto o una bestia oscura, e diverrà solo un insieme di mosse e contromosse da eliminare per passare allo spezzone successivo. Anche i livelli, a primo impatto sorprendenti, sconvolgenti e tanto complessi da sembrare quasi incomprensibili, diventano strumenti per eliminare quelli che si sono ormai trasformati in palesi bot, IA dedicate alla sfida per il giocatore. Nessun epico momento, nessun personaggio vero. Dark Souls e Bloodborne sono in grado di restituirmi sensazioni splendide nei primi passi che compio nelle nuove zone, o nei primi scontri contro i boss, ma dopo poco diventano quanto di più lontano ci sia dalla definizione di mondo interattivo, vivo e credibile. Questa non è assolutamente una caratteristica esclusiva dei Souls, anzi, il videogioco tradizionale si basa proprio sul concetto di ripetizione funzionale al perfezionamento. Ma i titoli che puntano a raccontare una storia solitamente presentano questo problema come elemento collaterale, causato spesso o dalla voglia di esplorare del giocatore o da una brutta gestione dei bilanciamenti o del livello e degli schemi delle mosse dei nemici. È progettato per essere ripetuto svariate volte per poter essere veramente compreso e approfondito. Recentemente mi sono inspiegabilmente ritrovato a pensare a un gioco come Destiny, giocando a Dark Souls. Nessun punto di contatto tra i due, se non la sensazione di aver già visto 1000 volte lo stesso nemico, nello stesso punto, nello stesso momento, con le stesse animazioni e le stesse armi. Solitamente a questo punto mi si risponde che la natura videoludica di Dark Souls rende quasi scontate queste caratteristiche, come se non fossero aggirabili. Queste risposte sembrano innanzitutto cercare di difendere il brand, quando in realtà io non intendo affatto attaccarlo, ma solo analizzarne il ruolo nell'evoluzione del mezzo videoludico come strumento per raccontare storie e mondi. Inoltre ci si dimentica troppo spesso le centinaia di esempi di giochi che rifiutano questa schematizzazione apparentemente obbligatoria. Da Journey a What Remains of Edith Finch, i casi in cui il videogioco aggira queste dinamiche sono numerosissimi. Cosa dovrebbe fare dunque Dark Souls per risolvere questo problema? Nulla, perché risolverlo eliminerebbe la straordinaria e perfetta sensazione di controllo delle meccaniche che riesce a restituire al giocatore durante tutta l'esperienza di gioco. Il problema, come per quasi ogni AAA, è sempre a monte. Molteplici obiettivi portano a molteplici problemi. Voler restituire la sensazione di un mondo vivo e ricco, credibile e da vivere con trasporto, non può coesistere con la ripetizione costante di schemi, luoghi e meccaniche per decine di volte, di livello in livello, di boss in boss. Infatti, i momenti che ricordo con maggiore trasporto, di tutti i giochi della serie, sono proprio battaglie e livelli completati senza mai morire, superando con fatica e impegno nemici potenti e zone complesse. Penso che la serie di Dark Souls vada giocata da chiunque intenda approfondire la storia e il linguaggio videoludico, anche solo per l'enorme influenza avuta dal primo capitolo su tutto il mercato, dagli sviluppatori indipendenti a quello AAA. Penso però che un Souls possa essere amato visceralmente, a tal punto da essere considerato un capolavoro narrativo, solo da chi riesce a suddividere e scomporre le esperienze videoludiche in parti, a distinguere i momenti di sfogo e piacere ludico da quelli di approfondimento narrativo o di arricchimento esplorativo. Chiunque voglia vivere il videogioco come un'esperienza unica, coesa e costante, troverà sicuramente momenti esaltanti e straordinari, ma dovrà anche affrontare situazioni scomposte e contrastanti. Dark Souls è un capolavoro generazionale perché ha cambiato per sempre il mercato e i giocatori, con un folklore che racchiude storie straordinarie e un gameplay appagante, ma lungi dal rappresentare il modello dal quale partire per costruire esperienze interattive narrative.